Ricordi indelebili. Mani ruvide, mai stanche, di padre, di madre, vergate dalla fatica, tenere ad accarezzare il volto dei figli, per esprimere affetto, per comprendere, per dare sicurezza, serenità, per programmare il domani, per insegnare a pregare. Hanno suonato lenti i bronzi della chiesa. Sono immobili ora quelle mani. Il silenzio parla di loro e di tanti parenti e amici sinceri, quasi tutti dal volto abbrunito dal sole, solcato dalla pioggia, con le mani callose dal lavoro provate, distinguibili da fotografie scattate e rimaste oltre. Mentre le ombre della sera si fanno sempre più lunghe, mi diventano lucidi gli occhi per tutti gli assenti che oggi riposano in case nuove, buie, fredde, disadorne, esposte alla pietà dei viventi. Spesso le loro care voci ritornano un attimo nei sogni. Mi parlano dei luminosi giorni e delle inadempiute brame. Scorrono le loro sagome, nitide a volte confuse. Orientano ancora i miei passi. Quanto è bella e intensa, ma fugace la vita. Assomiglia a scintille tra il fumo dal vecchio focolare di mia nonna. Sembravano piccole stelle, ma presto si spegnevano. Mentre pensierosi le guardavamo, io e mio fratello, seduti vicini,